non mi mua la noia Che è successo? Che è successo? Sono saltato Paride quinta se no prendi tutto Non, non, non Non, non Che è successo? Non, non, non Non mi fa male E' una mascella Aiuto Aiuto Ok Ok Aiuto Aiuto Oh my god Ancora un trucco Ancora un trucco Che stai facendo? Aiuto sto male Sto male Sto male Come hai fatto? Perché sei stato Perché Te l'ho detto che non sei di sicuro Te l'ho detto Aiuto Ho visto Creep Fatto